In alto i calici a Matera, ma solo ed esclusivamente, Sella Mescita e Lucana Doc. Nel fine settimana, nella città dei Sassi, si è brindato con la seconda edizione del Matera Wine Festival, programma di iniziative rivolte alla conoscenza, alla promozione della produzione vitivinicola regionale. Un'iniziativa promossa dal Consorzio di tutela Vini Matera Doc. Una due giorni questa, dedicata alla degustazione dei vini delle otto aziende del Matera Doc, ma anche degli altri Doc di Basilicata, l'Aglianico del Vulture, il Grottino di Roccanova e Terre dell'Alta Val d'Agri. L'iniziativa ha anche ospitato il Consorzio di tutela Vini dell'Oltrepop Pavese, che riunisce attualmente 228 aziende, di cui 6 cantine sociali. Un consorzio che costituisce uno dei più rilevanti aggregati produttivi d'Italia. La manifestazione è stata inaugurata dal convegno Vino e Territorio. Ospite del convegno, l'assessore regionale all'agricoltura Vincenzo Viti. Guarda, c'è un rapporto strettissimo tra vino e letteratura, tra vino e territorio, tra vino e valori simbolici di una regione. Il vino li esprime in maniera mirabile. Questi due giorni servono a esaltare il ruolo del vino come promotore dell'equalità del territorio. Questi due giorni verranno a questo. Scenario del Matera Wine Festival è stato il centro storico di Matera e soprattutto Piazzetta Pascoli, dove una decina di stand hanno proposto l'assaggio di prodotti tipici lucani e la degustazione guidata dei vini doc di Basilicata e dell'Oltrepo Pavese.